l'Udinese lotta, mai si arrende. Udine top anche nel basket, il cuore si accende. Cividale, grinta e passione. Folle, calma, son, svola, che emozione. L'agenda chiama, resta con noi. Friuli Sportivo, siamo eroi. Risultati con l'azione, ogni giorno un'emozione. Se siamo con te. Di lunedì ripartiamo col nostro impegno sportivo. Abbiamo fatto chiacchiere al bar questa mattina io e Jesse. Sono sempre io, infatti vedete stesso outfit, ma cambia il mio Jesse, che in questo caso è Alessandro Di Leonardo. Ciao Alessandro, come stai? Due Jesse. E c'è il Jesse Bis. Mirko, come stai Mirko? Tutto bene? Tutto bene, tutto bene. Allora, perché? Perché dobbiamo fare il punto sullo sport, no? della nostra regione. Diciamo che il titolo già dice tutto, no? Che weekend per le friulane, tranne per l'Udinese, no? Perché partiamo ovviamente dai bianconeri, che sono un po' la squadra che ci ha fatto un po' più soffrire, ecco, perché se da una parte abbiamo avuto forse una grande prestazione di un grande singolo che Okoye, ma diciamo che Okoye non basta, è stata una brutta Udinese, un Udinese che ha praticamente rinunciato a giocare per 60 minuti, cosa che ha fatto anche il Genoa, va detto, e poi dopo, quando è arrivato il momento invece di decidere la partita con gli episodi, non si è fatta trovare pronta, in primis con Lucca che si è divorato un gol praticamente a porta vuota, e poi dopo con il gol del vantaggio del Genoa e l'Udinese incapace di riuscire a reagire, se non con quell'occasione poi che dopo andremo a analizzare con il gol annullato nel finale. Quindi Mirko, cioè era un po' una partita crocevia, no? L'avevamo presentata così, un Udinese che doveva dare una sorta di reazione dopo la sconfitta col Verona, reazione che non c'è stata con l'Inter, quindi ci si aspettava con la tranquillità della classifica un Udinese ancora più coraggiosa, invece vediamo un Udinese ancora più con la testa alle Maldive. Sì, si può dire un mezzo passo indietro comunque, anche visto il tipo di prestazione, perché se contro l'Inter nel secondo tempo c'era stata comunque una ripresa propositiva in cui si è andato anche a rischiare di pareggiare la partita, contro il Genoa, come hai detto tu, diciamo, l'Udinese ha proprio rinunciato a giocare fino al momento del gol del Genoa. Come dicevamo, una delle poche buone notizie arriva dalla porta con Okoye, che è stato probabilmente il migliore dell'Udinese, e questo penso che sia tutto dire, perché nel momento in cui il portiere risulta essere il migliore in campo della tua squadra, evidentemente è sintomo che hai subito davvero un po' troppo. Qualche domanda te la fai, no? Esattamente. Come ci siamo fatti qualche domanda su nel pre e nel post partita dell'Inter, no? Una partita del genere, perché non gioca bravo? Perché non gioca bravo? Gioca contro il Genoa. Da valutare ancora, no? Il suo debutto, cioè la sua grande occasione, no? Era una grande occasione che dopo, non dico che ha tradito, però sai, ci si aspettava forse un qualcosina di più, secondo te? Sì, questo era sicuramente il momento in cui Bravo avrebbe dovuto fare emergere le proprie qualità, nel momento in cui manca Toven, nel momento in cui Davis è ancora out, l'unica scelta davanti, anche con Sanchez ancora ai box, diventa schierare Iker Bravo, la sua grande occasione che lui stesso aspettava e ha detto più volte di non vedere l'ora di sfruttare, non l'ha sfruttata per niente. L'ha detto anche lo stesso Runjaic, a Bravo è mancata la qualità necessaria per giocarsi una partita di Serie A come questa. Ha deluso e di conseguenza questa volta ancora di più è mancata la presenza di Toven, è un giocatore che continua a mancare anche nella trama di gioco, soprattutto in quella imprevedibilità che manca quando manca il francese. Ecco che un giocatore come Bravo, che si poteva pensare potesse sopperire in qualche modo anche con qualità diverse, ma comunque dando quel pizzico di fantasia in più che era mancata nelle ultime settimane, abbiamo capito che neanche lui può essere l'erede, fra virgolette, di Toven. Bravo, ma non abbastanza, no? Ci permettiamo di definirlo così. È stato un po' un passo falso, ma che poi io non mi permetto neanche troppo di giudicarlo, perché ben vengano questi passi falsi, perché vuol dire che gioca. Perché se Iker Bravo ha la prima occasione da titolare in carriera con la maglia udinese contro il Venezia e segna,
ha un'altra grande chance nel ritorno a Venezia e fa il gol decisivo, lo metti col Genoa, ti fa vincere la partita, è un fenomeno. Ok, non è un fenomeno, è un giocatore che però, essendo giovane, secondo me, ha bisogno di giocare per sbagliare anche, perché è chiaro che più gioca, più migliora. Io continuo a sentire il paragone con Diao del Como, che io non accetto sto paragone, perché sono due situazioni completamente diverse. Perché Iker Bravo ha sempre giocato a livello praticamente giovanile fino a questo momento, non ha mai giocato in prima squadra, mentre Diao giocava in prima squadra in Spagna. Poi arriva Como e Diao fa 6 mesi a titolare. Fabregas non lo toglie mai. Iker Bravo devi sparsi spacchito Ven per vederlo giocare. Bisogna dare tempo a sti ragazzi. Io Iker Bravo, se rigioca titolare col Milan, sono contento. Cioè, voglio vedere questo a sti ragazzi. Ragazzi che mi sono piaciuti molto, in particolare anche un altro che ancora una volta ha fatto un ingresso importante, che è Simone Pafundi, no? Mirko, un po' questo colui a cui alla fine poi ti sei aggrappato in quel finale per cercare di trovare quello sprint, quel qualcosina in più, no? Assolutamente sì, c'è stato anche quell'episodio sul finire della gara un po' controverso appunto su Pafundi, però mi ricollego a quanto hai detto tu Ale, questi ragazzi hanno bisogno di giocare, c'è sia Pafundi che Bravo sono davvero molto giovani e diciamo che in questo momento allora bisognerebbe sfruttare questo finale di stagione per dare anche più spazio a questi giovani, anche in ottica per la prossima stagione, perché adesso mancano 7 partite alla fine del campionato, iniziamo a vedere anche con un po' più di continuità di che pasta sono fatti questi ragazzi e capiamo se per la prossima stagione possono essere comunque un aiuto importante, perché abbiamo visto che Toven non ci può essere sempre, Sanchez è stata una stagione veramente difficile, allora cerchiamo di scoprire di più le qualità di questi ragazzi, sfruttiamo questo finale di campionato, dato che la classifica e la posizione in campionato ce lo permette, e cerchiamo di sfruttare, di guardare questo finale di campionato come un inizio per impostare bene anche la prossima stagione. Eh sì, perché poi se dopo noi andiamo a vedere un attimo la classifica, dopo i risultati del weekend, diciamo che se l'Europa, allora ormai ci avevamo rinunciato da un po', anche il 10° posto col pareggio del Torino col Verona comincia a non essere più così sicuro, che è stato per 6 mesi al 10° posto, quindi comunque è un buon campionato, adesso al di là di tutto. Però sì, c'è il rischio di buttar via tanto quanto di buono hai fatto in un finale di campionato che è ancora lungo, perché manca ancora 1 mese e mezzo di campionato, mancano ancora 7 partite. Cioè 7 partite sono 21 punti in palio, no? Però la mia preoccupazione è un'altra. Occhio che l'obiettivo 50 punti è molto più difficile di quanto si pensi. Sì, perché è vero, già 3 gare fa dicevamo sì, l'obiettivo è 50, ormai non può essere più l'Europa, però appunto c'hanno 27 punti in palio e tu dici, ecco, sono già un bottino diverso. Ora ce n'è solo 21, siamo di nuovo fermi a quota 40, ci siamo fatti riagganciare dal Torino che avevamo staccato, ormai si poteva pensare che il 10° posto fosse nostro, quindi con esso la parte sinistra della classifica che allo stesso modo della quota 50 è un obiettivo, adesso ci siamo fatti riagganciare dal Torino, il Genoa è tornato a -2, ora c'è il Milan, poi c'è anche il Torino che diventerà veramente lo scontro diretto da qui alla fine. Il rammarico è il fatto anche che vincendo 2 partite accessibili come quelle con Verona e Genoa, adesso potremmo essere anche a -2 Sì. dal Milan, con una gara fra 5 giorni, fra 4 giorni che arriva, e anche per il 9° posto che poteva essere un obiettivo in qualche modo per noi, anche così simpatico, perché di fatto non è un piazzamento che riguarda l'Europa, ma era comunque una soddisfazione scalare ancora una posizione nella parte sinistra. Il rammarico è anche questo, che adesso sempre di più da qui alla fine le motivazioni secondo me cominceranno a mancare sempre di più. È vero che si punta a quota 50, speriamo, probabilmente anche ce la faremo, secondo me, se ci sarà una svolta anche mentale e anche dovuta al ritorno di Toven. Chiaro che adesso quella situazione tanto favorevole di qualche settimana fa, che faceva ben sperare da qui alla fine, diventa un po' più complicato. Sì, perché poi dopo il calendario purtroppo non ti permette di avere passi falsi, perché secondo me Luni ci era esagerato quando ha detto che l'Udinese può rimanere imbattuta da qui alla fine è un po' utopistica come cosa, però la cosa che invece è preoccupante è che ci sono ancora tanti punti in palio, se vediamo le prossime partite dell'Udinese non sono impegni facili, perché comunque l'Udinese deve giocare innanzitutto col Milan, abbiamo citato, poi deve andare a Torino a giocare col Toro, poi dopo c'è il Bologna che viene in casa, poi va a Cagliari, col Cagliari che sarà già salvo, chi lo sa, Bologna in piena corsa Europa, il Toro ti ha appena superato, vuoi che si fermi adesso,
e quindi rischi veramente di fare un finale di stagione nell'anonimato, nel piattume più totale, buttando via un ottimo lavoro. Io penso che se tu non arrivi a 50 punti è un fallimento questa stagione. Per come è stata iniziata, per come si era messa a un certo punto, potremmo anche vederla così. Chiaramente io sono dell'idea che bisognerebbe sempre vedere il punto di partenza da cui si è cominciati con la salvezza dell'ultima giornata. Chiaro che secondo... Sì, va bene Mirko, però bisogna anche dimenticare andare avanti, cioè perché No, ma ovvio. è come quello che dice, no Ale? Sì, però la mia ex di... sì, ho capito, va bene, primo amore, tutto bello, andiamo avanti, cioè nel senso... No, ma infatti il discorso era che ci sono stati, secondo me, 2 momenti in questa stagione in cui si sono alzate le aspettative e dopo non si è riusciti a mantenerle, in cui è l'avvio di campionato e questo mese di febbraio in cui sono arrivati 4 vittorie e 2 pareggi con Napoli e Lazio in 6 gare di fila. Questi 2 momenti, secondo me, hanno alzato le aspettative che dopo, nel momento in cui c'era da fare effettivamente quel passo in più, non si è riusciti poi a farlo. Quindi questo, secondo me, è il momento di lavorare anche su questo aspetto qui per magari non ripetere questo errore la prossima stagione. Sai, fallimento forse è una parola forte, perché è vero che bisogna guardare avanti rispetto alla scorsa stagione, ma il progetto Rooney è iniziato con l'obiettivo di dare una svolta rispetto alla stagione precedente, la svolta c'è stata, la salvezza è raggiunta, con molte giornate d'anticipo, con mesi d'anticipo, di conseguenza forse l'obiettivo primario è stato raggiunto. Ora bisogna capire qual è l'ambizione di questa squadra, se l'ambizione era veramente quella di riuscire rispetto all'anno scorso a trovare una salvezza tranquilla o se invece è un progetto più ambizioso, quello di riportare l'Udinese tra le prime 10 e tentare poi il salto tra le prime 7, tra le prime 6. Il finale di stagione servirebbe a quello e lo capiremo adesso, se veramente anche l'ambizione dell'allenatore stesso, della presidenza stessa e non tanto dei giocatori, se proprio l'ambizione societaria, se è quella di riportare l'Udinese un po' più in alto o se invece è quello di continuare con la salvezza tranquilla e stare nel limbo che va dal 10° al 15° posto. Sì, però io ti dico che cosa ha di meno questa squadra se arriva a 46-47 punti rispetto alle Udinesi di Cioffi e Sottile? Secondo me a livello di rosa tanto, perché l'Udinese di Sottile era molto meno forte di questa. Cioè tu a gennaio hai inserito il miglior difensore del campionato, dopo Bremer che è infortunato, che è Sole. Cioè, quello ragazzi, cioè, non è che hai sicuramente. inserito un giovane da far crescere, un ragazzo fate finite che il prossimo anno giocherà la Champions League. Cioè, parliamo di questo giocatore inserito. In teoria, poi ovviamente gli infortuni non te l'hanno permesso, avevi Sanchez, hai comunque Toven, hai Lucca, che sarà la telenovela del mercato. Cioè, nel senso, vedere questa squadra limitarsi a 44, 45, 46, 47 punti, soprattutto visto che non ha avuto le difficoltà, oppure sì, le ha avute, ma non ha avuto così tante difficoltà come magari c'erano l'anno scorso, che la squadra era più forte dei 37 punti che ha fatto, però... Ci sono state problematiche esatto, no? lungo tutto l'arco della stagione. Tu sei arrivato a marzo, sabato 1 marzo, Udinese-Parma, ore 20:45, Toven segna, vince 1-0, arrivi a 39, Toven mi guarda e mi fa, ora siamo salvi, guardiamo il Milan. Dici un mese fa, non è che ti parlo di un anno fa, un mese fa. Allora, forse c'era anche all'interno del gruppo stesso una convinzione differente, di fare un campionato differente, cosa che è ancora tutto possibile. Scusate, perché arrivare comunque a 50 punti sarebbe un passo in avanti, no? Rispetto alle ultime stagioni, è anche un bel modo per cancellare l'anno scorso. Però, perché poi alla fine, belle le stagioni, bello tutto, ma conta il risultato finale, conta sempre quello. Perché fra 3 anni questa stagione ci ricorderemo, la prima di Rooney ci è arrivata a 44 punti, fatto peggio di Sottile, e Sottile non aveva Deulofeu. Ragioni così. Quindi a me va bene il percorso, a me va bene il progetto pluriennale, benissimo. Allora, già intanto arriva all'obiettivo sportivo almeno 50 punti, ma fammi anche vedere un'idea di progetto pluriennale. Perché vedere la partita col Genoa, dove, detta come va detta, se non l'avessimo dovuta seguire per lavoro, saremmo andati a bere 2 americani in centro. Detta come va detta, non penso di dire boiate. No, non è un'eresia dire questa cosa. Perché è stata una noia clamorosa. E allora da quel punto di vista lì è chiaro che ci si aspetta un qualcosa di più, almeno anche a livello di progetto, no? Quello assolutamente, perché comunque, come abbiamo detto, secondo me il finale di questa stagione ci potrà dire tanto dell'idea che c'è all'interno della società. E io ribadisco, sono d'accordissimo con il tuo discorso,
sono d'accordissimo sul fatto che alla fine il risultato finale conta, però per quanto riguarda il percorso, ripeto, secondo me è difficile passare veramente, cambiare da una stagione all'altra, si passa per fasi di transizione, secondo me questa è una di quelle fasi, perché come hai detto tu, probabilmente anche nello spogliatoio c'era una certa convinzione, però in questa convinzione, se poi dopo non applicata sul campo, non basta. E quindi lì aver perso probabilmente queste partite in questo modo, io spero che sia un fattore che faccia veramente crescere il gruppo e che possa essere poi pian piano messo a posto per riportarlo sul terreno di gioco nelle prossime gare, già a partire da questo finale di campionato, e vederlo magari nel prossimo anno. Perché se poi il prossimo anno anche lì ci troveremo di nuovo al 10° posto, magari a febbraio, con la zona Europa a 4-5 punti e di nuovo capiterà la striscia di 3 sconfitte consecutive, allora secondo me possiamo dire allora non abbiamo capito, tra virgolette, nulla rispetto a quanto fatto quest'anno. Ma più che altro, Ale, perché al di là di come giocherai, secondo me è anche importante costruire le basi e soprattutto sapere con chi costruire queste basi. Perché Iker Bravo è un giocatore su cui puntare l'anno prossimo o no? Pafundi lo mando in prestito o è una risorsa preziosa il prossimo anno? Rui Modesto, cosa faccio con Rui Modesto, uno dei migliori in campo dell'Udinese contro il Genoa? Cosa faccio con Rui Modesto? Lo tengo o non lo tengo? Se sì, in che ruolo lo tengo? Zarraga, lo tengo o non lo tengo? Cioè, Christensen, no? È pronto a sostituirmi la partenza di uno tra Solé e Biol? La fascia destra, la tieni o non la tieni? Capito? No, ma devi fare queste considerazioni, visto che te lo puoi permettere perché non hai più pensieri a livello sportivo, no? Perché tanto tra il 10°, 11° e 12° posto non cambia nulla. Quindi, allora io o vedo una proposta di gioco che mi fa capire che c'è, o vedo una sperimentazione di certi interpreti per capire da questa parte, o vedo le vittorie, però da qualche parte qualcosa di buono devo vedere. In questo momento non sto vedendo nessuna delle tre cose, allora capisci che mi arriva un po' lo spettro del possibile anno buttato via a 46 punti. No, Cioè a me quello preoccupa, no? Che butti via un anno che poteva essere davvero positivo. Cosa che è positivo, cioè non voglio fare allarmismi, è un anno super positivo, perché comunque parliamo di una squadra che si è salvata il 1° marzo, cioè è un anno super positivo. Però Ale, sai, l'appetito viene mangiando, no? Si dice. Sì, ma è un po' quello che ti ho detto prima. È chiaro che anche chi sta giocando di meno, qual è la soluzione per farli giocare di più, Ale? Nel senso, adesso Iker Bravo sta giocando perché non c'è Toven. Io non penso che con il ritorno di Toven Iker Bravo ritrovi lo spazio che sta trovando adesso. La soluzione quale sarebbe allora? Come fai a capire se è pronto Iker Bravo? Come fai a capire se Christensen è pronto a sopperire all'assenza di Solé o di Biol l'anno prossimo? Togli Solé e togli Lucca nelle ultime partite? Ti concentri già sull'Udinese del futuro e dici tanto Lucca se ne va lo stesso, tanto uno dei due o tutti e due in difesa se ne vanno lo stesso, faccio giocare chi devo valutare entro il prossimo anno, non lo so. Chiaro che lo sta già facendo Runic rispetto alla prima parte di stagione. Cioè, il Pafundi che lui ha voluto trattenere a Udine a gennaio-febbraio non ha visto il campo, adesso gioca 20 minuti e secondo me nella parte finale di stagione non ha detto che non lo faccia partire titolare o comunque che gli dedichi un tempo intero. Io col Monza lo metterei titolare, per esempio. Quindi, questo progetto, secondo me, vedi anche Rui Modesto, che è un giocatore che secondo me ha caratteristiche diverse e molto poco difensive rispetto ai Zibue, ma un giocatore che secondo me merita da qui alla fine di trovare spazio, perché quando l'ha trovato un po' più rispetto al solito, vedi appunto al Ferraris, ha dimostrato di avere delle qualità dal punto di vista offensivo, no? Di conseguenza Runic io penso che stia già pensando in quest'ottica, ma penso siano anche comandi che arrivano dall'alto, perché quello che resta da qui alla fine, se veramente non ci sono obiettivi, ed è così, è quello di capire chi sarà pronto, chi sarà adatto, chi sarà all'altezza di ricoprire un ruolo da protagonista nell'Udinese che verrà. Chi invece forse non sarà adatta, perché l'agenda parla anche di presente, parla anche di quello che succede oggi, quindi diamo un attimo un aggiornamento su come sta facendo la Primavera, impegnata al Tegel di Lignano contro il Bologna. Siamo al momento al 69° minuto, 2-0 per il Bologna, ospiti vicini anche al Tris. Diciamo che lo spettro della retrocessione qua è sempre più vivo, ormai si aspetta solo l'aritmetica per una squadra che dopo magari a bocce ferme faremo un bel ragionamento sulla stagione della primavera, però sì, è chiaro che è un anno complicato, un anno che magari si è partito con 3-4 passi indietro nella griglia di partenza rispetto a tutte le altre 19 e quindi ormai è iniziato male, continuato male
difficile finisca meglio, no Mirko? Sì, è stato un anno decisamente complicato quello della primavera, come hai detto tu Ale, e diciamo che non c'è ancora l'aritmetica per la retrocessione, ma ormai sembra manchi praticamente solo quella, e anche qua sono d'accordo sul fatto che la squadra, i bianconeri fossero partiti magari un po' indietro rispetto alle altre del campionato, però nel male voglio sempre cercare di vedere il bicchiere tra virgolette mezzo pieno, ovvero comunque hai avuto l'opportunità di confrontarti con formazioni comunque più forti, hai avuto l'opportunità di giocare con dover affrontare situazioni di gioco impegnative, gare impegnative contro avversari magari anche più forti tecnicamente, fisicamente, adesso non lo so, quindi il punto del discorso è che secondo me anche un campionato così, anche in un campionato così bisogna provare a vedere il bicchiere mezzo pieno, nonostante ovviamente i risultati siano stati negativi. Io voglio vederla così e spero che comunque anche da questo si riesca anche per la primavera a ripartire, poi se sarà in primavera 2 però con maggiore convinzione e maggiore continuità. Chi invece sta facendo molto bene, ha fatto davvero molto bene, è la selezione ancora più giovane, l'Under 17, che ha vinto ragazzi addirittura domenica con 2 giornate d'anticipo, 2-0 contro il Venezia con i gol di Vettor e Carrillo, e con questa vittoria si è aritmeticamente qualificata ai playoff a livello nazionale. Quindi veramente un risultato bellissimo per l'Under 17 di Mr. Gridel, e che, ricordiamolo, perché questa è una cosa che vi abbiamo raccontato in esclusiva io e Jesse Specogna in questo inverno di tutto udinese, Under 17 che è da gennaio che gioca senza il miglior giocatore che aveva in rosa, che era Pirro, classe 2008, un fenomeno, un talentino, che ha accettato la corte della Fiorentina, e quindi l'Udinese ha perso il suo numero 10 a metà stagione. Nonostante questo è comunque riuscita a ottenere un grandissimo risultato, come si vede nella foto qua, al Ca Venezia Mestre dopo la vittoria. Scherzo del destino, se finisse oggi il campionato con gli accoppiamenti del tabellone, primo turno di playoff Udinese-Fiorentina. Quindi penso un po' come beffardo il destino, però ovviamente complimenti a tutti i ragazzi di Mr. Gridel, allo stesso responsabile storico giovanile Angelo Trevisan per questo importante risultato, che comunque inorgoglisce anche la società stessa, perché comunque parliamo di giocatori che magari, forse potrebbero essere il futuro dell'Udinese, chi lo sa. Palma è passato da lì, per esempio, quindi per fare giusto un nome, no? E ne potremo fare tanti altri, quindi comunque parliamo di un'ottima annata, e vediamo se qualcuno di questi poi riuscirà a dare una mano anche all'Udinese dei grandi, definiamola così. Chi invece è sempre più grande e ormai sta diventando gigantesca è la Udine, che vince una partita difficilissima alla Baltur Arena contro 169-72, un risultato che secondo me specchia perfettamente la partita che è stata giocata punto a punto fino agli ultimi finali, fino alle scelte finali che sono rivelate fondamentali. Una vittoria che tiene a distanza Rimini, perché poi dopo se andiamo a vedere la classifica, Rimini vince con abbastanza facilità al Palaflaminio contro Vigevano, però la vittoria di Udine permette di mantenere quel più 4 con adesso il primo vero match point, perché mancano 3 giornate alla fine, e Udine ha il primo vero match point per la promozione diretta in Serie 1, appunto proprio nello scontro diretto che ci sarà domenica contro Rimini al Palacarnera. Alle 17 usciranno i biglietti, penso che in 40-50 secondi andranno sold out, visto che mi hanno già scritto in 60 chiedendomi di avere un biglietto. C'è poco entusiasmo. C'è poco entusiasmo, però prima di commentarla, ragazzi, io andrei un attimo a sentire invece l'entusiasmo del numero 1, del presidente Pedone, che subito dopo, fuori dalla Baltur Arena, ha commentato così, ha detto una frase che mi è piaciuta molto, che poi voglio commentare e analizzare con voi. Ha commentato così la vittoria della Udine a 100. Andiamolo a sentire. Complimenti a 100, ha fatto una partita difensivamente eccezionale, tenendoci a 72 punti, facendo molto bene a rimbalzo, veramente una delle difese più solide che abbiamo subito negli ultimi mesi. Detto questo, i ragazzi forse erano anche un po' stanchi, perché era la terza partita in una settimana, e veramente vanno i miei grandi complimenti ai ragazzi, perché come dice Allegri, cortomuso l'abbiamo portata a casa, questo è l'importante. Rimaniamo a 4 punti su Rimini, una Rimini che sembra in questo momento imbattibile, che ha stravinto anche oggi e che ci ha già battuto all'andata, per cui sarà una partita fondamentale. Siamo lì
Diciamo che i prossimi 40 minuti saranno fondamentali, non dico altro. Mi aspetto un palazzo strapieno, un Carnera che sia come l'ultima volta, anche di più, un'astronave che ci sostenga e ci porti chissà dove. Ci vediamo tutti al Carnera. Che ci porti chissà dove, Mirko, però Chissà dove. lui continua a essere misterioso, ma ormai mi sa che i tifosi ci hanno bello chiaro l'obiettivo. Penso proprio di sì, anche perché comunque alla fine, ok, adesso siamo arrivati a 3 gare dalla fine, manca veramente poco, domenica c'è il primo match point, però il campionato disputato fino a questo momento è stato un chiaro segnale che l'Apu per tutto il corso della stagione aveva in testa quell'obiettivo, aveva veramente la voglia di arrivare in questo momento della stagione a questo punto della classifica, e adesso domenica in casa c'è il primo match point nello scontro diretto, il che secondo me rende ancora tutto più bello, Più perché cinematografico. esattamente, perché veramente avere a disposizione un match point contro la diretta concorrente sarà veramente una partita emozionante, e come ha detto il presidente io mi aspetto veramente un palazzetto, un Carnera che sarà infuocato e che spingerà i bianconeri dal primo all'ultimo secondo. Sottolineando le parole del presidente, se ne intende di ippica, no? come qualcuno direbbe, no? Perché è una cosa che dicevo anche le settimane passate, Ale, è vero la Fortitudo, bene con la Fortitudo in casa, bene con Milano, che poteva essere una trappola, perché insomma è una squadra che si gioca con grande ambizione un posto nei playoff, ma vincere a 100 non era, insomma, bisogna sottolineare l'importanza di questa vittoria, perché 100 è una squadra che ha solo i 2 punti dalla zona play-out, una squadra comunque con delle individualità importanti, e che da qui alla fine se la giocherà, attenta anche Gesteco a questo riguardo, si giocherà tutte le sue carte per rimanere nella categoria, e quindi battere 100 su un campo così difficile era più che un tranello questa partita. E una grande squadra dimostra di essere grande non solo quando batte di 20 una diretta avversaria, o quando annichilisce insomma anche Cantù, oppure se la gioca fino alla fine con Cantù in Coppa Italia senza 3 giocatori di primaria importanza. Una grande squadra è grande anche quando riesce in partite così complicate e sporche contro una squadra che si è preparata benissimo difensivamente tutta la settimana, e lo si è visto poi sul parquet, riesce a vincere anche negli ultimi secondi con una mossa pazzesca di coach Bertemati, e la grande squadra diventa grande proprio anche grazie a questi episodi. Sì, quando vinci anche le partite che non devi vincere, perché ieri alla Baldur Arena si era messo tutto per far vincere 100, no? 100 in stato di grazia, gli americani che erano veramente strepitosi, un palazzetto caldo, Udine con le polveri bagnate al tiro da 3, 7 su 33, che per una squadra che fa del tiro da 3 la sua arma principale non è una buona percentuale, quindi si era messo tutto per fare una sconfitta, eppure dopo arriva una importante vittoria, grazie ai propri americani, perché i migliori in campo sono stati Anthony Hickey e Xavier Johnson, ma soprattutto, come ha citato bene Ale, alla giocata di coach Bertemati, che andiamo a rivedere la giocata e andiamo a vedere anche la spiegazione del perché ha fatto questa scelta in conferenza stampa. Andiamo a sentire il coach. Provocano un Davis, cambio. Carotti. Qua non ho capito Carotti che va a spendere fallo. Time out, lo chiama adesso per far pensare Davis, Bertemati. Anche queste sono sottigliezze. Vabbè, questa è una bella giocata, cioè, nel certo. senso, Davis è un ottimo tiratore dai liberi, però comunque sai che vai in panchina, ci pensi un minuto, esatto, e sai che non puoi far altro che il far 2 su 2. E sbaglia il primo. Poche gambe più che poca energia, perché l'energia poi non è solo quella fisica, ma anche quella mentale c'è stata. Avevamo poche gambe, questo è sicuro. Sì, parlavo con i miei assistenti adesso. Avevo letto uno studio secondo il quale quando chiami time out prima di 2 tiri liberi si abbassa leggermente la percentuale del tiratore, chiaramente ti deve andare bene. Il tempo che mancava mi consentiva di farlo, perché comunque al limite sul pari con 6 secondi noi abbiamo giocatori che sono in grado di attaccare. Con 2 secondi meno non avrei potuto farlo assolutamente, perché mi serviva avanzare la palla, ecco. Ragazzi, questo legge anche uno studio, se lo ricorda, lo applica e vince la partita grazie a questo. Un allenatore, io mi sono permesso di definirlo così, un allenatore da Serie A1, perché mai come quest'anno, secondo me, la differenza in un campionato così equilibrato, con così tante squadre forti,
con giocatori di talento, perché il talento medio si è alzato in tutte le squadre sono forti, basti vedere la classifica, sono tante squadre racchiuse in pochi punti, la grande differenza le hanno fatte gli allenatori. E allora vediamo una Web Cividale, dopo ne parleremo molto bene, in piena corsa playoff, stabilmente al quinto posto, nonostante sia inferiore alla maggior parte delle squadre contro le quali lotta, sulla carta. Vediamo la Cantù dei fenomeni arrancare, mentre una Pudine, che è fortissima, ma non è sulla carta la più forte, aver vinto tutti gli scontri diretti. La Pudine quest'anno ha perso uno scontro diretto, che è quello contro Rimini all'andata. Tutto il resto li ha sempre vinti. Oppure, sommando andata e ritorno, ha ribaltato la differenza canestri. Questo per dire che è anche merito di un allenatore. Cioè, se Cantù è la squadra più forte e coach Vertemati 3 volte su 3 mette in difficoltà Cantù e per poco una volta vince anche in Coppa Italia con 3 titolari in meno, vuol dire che anche in quest'anno, secondo me ancora di più, il talento del coach e dello staff tecnico fa la differenza. Lo fa in positivo per la Web, lo fa in positivo per l'Apu, lo fa in negativo secondo me per Cantù, lo fa in negativo, l'ha fatto in negativo nella prima parte di stagione a Fortitudo, che adesso che ha ripreso Cagliari si è un po' ripresa, lo fa in positivo a Rimini, perché ricordiamo, Rimini sulla carta nessuno si aspettava lottasse fino alla fine con Udine, ci si aspettava tutti una lotta a 2 Udine-Cantù, no? E potrei andare avanti, quindi anche questa giocata in una partita che dovevi perdere, dovevi per forza perdere, perché si era messo tutto sui binari di una bella sconfitta a sorpresa, eppure dei grandissimi giocatori, perché Udine ha dei grandissimi giocatori, perché Iki è l'unico giocatore, secondo me, in questo campionato che può decidere, ok ragazzi, vi carico su tutti io sulle spalle e vinco io, don't worry, cioè è l'unico che può farlo. Un po' redivo, ma non con queste incidenze. Cioè, Udine ha vinto 6 o 7 partite quest'anno grazie a Iki, perché ha deciso di vincerla da solo. E soprattutto Johnson ha fatto una partita clamorosa ieri, ha sfiorato la doppia, ma ha fatto una partita difensivamente clamorosa e la vinci con le tue individualità e lo vinci anche con queste giocate qua. Perché poi nell'arco di un campionato, no, Mirko, diciamo sempre, no? Sono sempre 2 punti, come diceva prima Ale, non conta vincere contro la Fortitudo e basta. L'importante è continuare a fare 2 punti. E Udine ha avuto sempre continuità di risultati. È stata l'unica squadra che non ha mai perso 2 partite di fila. Che non ha mai avuto un momento di mini crisi quest'anno. L'hanno avuto tutte. Udine è l'unica che non l'ha mai avuto. E la classifica parla chiaro. E questo, esatto, la classifica parla chiara, questo fa la differenza. E per arrivare a questo punto della stagione in un campionato così, che ricordiamo anche primo anno con la nuova formula, 20 squadre, quindi devi avere veramente una continuità proprio forte, non puoi concederti dei passi falsi. L'Apu è stata brava in questo a non avere dei momenti di vuoto. Poi, come citavi bene tu, il talento in panchina del coach, il talento in campo di Ike, che spesso ti fa vincere le partite da solo, e alla fine anche nei momenti in cui magari di difficoltà, quando hai i campioni sia sulla panchina sia in campo, poi dopo anche le individualità ti permettono di svoltare la partita e magari andare a vincere quelle gare che all'inizio o durante il corso del match sembra che siano veramente delle giornate nere e poi in qualche maniera la porti sempre a casa. E quindi, come dicevi tu Ale, la classifica parla chiaro e l'Apu merita di essere dov'è. Merita, secondo me, di giocarsi il primo match point in casa davanti al proprio pubblico che, parentesi, ha sempre spinto la Pudine con grande costanza, c'è sempre stato un carnere infuocato, quindi anche i tifosi dell'Apu, secondo me, meritano di vivere il primo match point nello scontro diretto contro Rimini in casa. È veramente, secondo me, una cornice bellissima. Sì, palazzetto che andrà sold out, magari faremo più tardi, ne parleremo ovviamente nell'agenda di domani, ma con ogni probabilità andrà sold out nel giro di pochissimi minuti, quindi anzi chi vuol venire si affretti, mi raccomando, Viva Ticket ore 17 apre la prevendita, collegatevi un po' prima, do queste piccole info di ticketing, Info tecniche. Ticketing che è anche molto difficile dopo ottenere un biglietto quando si vuole andare di solito al Paladozza, perché è uno dei palazzetti più belli dove c'è il pubblico più caldo. Chi c'è andato al Paladozza ed è uscito anche vincitore è la Web Gesteco Cividale, no? Che ha fatto una grandissima partita, ha vinto in un campo dove molte cadono, innanzitutto, un campo che un mese prima aveva fatto vivere bellissime emozioni e per poco fatto toccare un sogno, vince una partita importantissima e la vince grazie a un ultimo quarto importante, no? Dove c'è stata la vera differenza, no? Quindi prima di commentare la partita sentiamo un attimo cosa ha detto coach Pilastrini in merito, che ha analizzato un po' la prestazione dei suoi e poi dopo Ale vediamo un po' nel profondo come è arrivata questa vittoria. Andiamo a sentire prima il coach.
L'audio, Max? Togli. Piccolo problemino tecnico, non funziona l'audio del coach. Ale, intanto che vado a vedere cosa è successo, è una vittoria importante che certifica un po', no? La Web in quei posti lì di alta classifica ci sta e ci sa stare anche bene. Sì, ecco, riassumendo un po' quello che ha detto il coach in questo estratto, no, che abbiamo preso dalla conferenza stampa successiva alla gara del Paladozza, la Gesteco è diventata grande. Questa è la partita che forse lo ha certificato una volta per tutte, perché è partita bene, ha fatto 2 quarti difensivamente quasi perfetti, è andata avanti di 7, all'intervallo si è trovata avanti di 7 contro una F che ha spinto, e spinta anche dal proprio pubblico, ha iniziato comunque la partita in modo ottimale. La Gesteco comunque ha trovato un 7 su 12, se non sbaglio, da 3 nei primi 2 quarti, che è un qualcosa di clamoroso e su cui la Fortitudo è riuscita a intervenire ben poco. Nel terzo quarto, come era preventivabile, la squadra di casa, anche spinta da una bellissima cornice di pubblico, ha ribaltato la partita, perché quel 31-17, che è il punteggio del terzo quarto, testimonia come forse la Gesteco abbia abbassato un po' anche a livello di intensità difensiva, ma anche offensiva, le proprie potenzialità, e la Fortitudo ne ha approfittato. Perché è diventata grande questa squadra? Perché nell'ultimo quarto, che poteva essere quello del crollo, perché come ha detto bene Pilastrini in conferenza stampa, la Fortitudo è una squadra che si tiene di solito il proprio fattore campo, e soprattutto quando riesce a ribaltare una partita poi la porta avanti fino alla fine. La Gesteco è diventata grande perché nell'ultimo quarto ha ribaltato di nuovo la partita, lo ha fatto ritrovando un Doron Lamb che nei primi 3 quarti era praticamente diventato invisibile. Aveva 5 punti, lo si vedeva insomma anche fisicamente quasi assente, a parte dal punto di vista degli assist, non aveva giocato una buona partita. I 12 punti messi a referto nell'ultimo quarto hanno fatto capire ancora una volta la caratura di questo giocatore, che anche se ogni tanto magari sembra un po' opaco, bisogna ricordare che Doron Lamb è Doron Lamb, e lo si è visto, e se gli stranieri sono fatti per questo, Doron Lamb ha dimostrato insomma il suo valore portando la Gesteco alla vittoria nel momento più importante. E quanto c'è di Sandro Dell'Agnello, di Giacomo Dell'Agnello in questa vittoria, perché è un giocatore che ha vinto il premio rivelazione del torneo, no? Nella Final Four di Coppa Italia, cosa che secondo me ha un po' sorpreso dargli quel premio, perché ormai per noi che in Friuli lo seguiamo da vicino non è più una rivelazione, cioè magari forse un po' a livello nazionale la gente non si aspettava un Jack Dell'Agnello così, ma per noi è un Jack Dell'Agnello che ormai è da 2 anni ad alti livelli, compreso l'anno scorso, cioè la seconda stagione di fila che ha un livello di pallacanestro molto alta, che ha trovato il suo habitat perfetto a Cividale e che anche ieri al Paladozza il suo zampino l'ha messo, no? In un modo o nell'altro. Guarda, Giacomo Dell'Agnello è un giocatore che è sempre di più un fattore per questa squadra. Io capisco che è il classico giocatore che quando ce l'hai contro pensi determinate cose di lui, quando ce l'ho però ed è stato anche brutto sentire anche un pubblico come quello del Paladozza, insomma, intonare cori un po' riguardosi nei suoi confronti, ma capisco che dia fastidio avere contro un giocatore come Giacomo Dell'Agnello, perché al di là della prova offensiva e difensiva che ha offerto ieri, come al suo solito, che secondo me non va mai sotto la sufficienza, ieri è stato un fattore determinante perché ha caricato prima di nervosismo e poi conseguentemente di falli un giocatore come Gabriel, che ha giocato pochissimo, perché si è ritrovato a 4 falli, è uscito dal campo molto presto, poi anche con il quinto, e quindi ha tolto di fatto un giocatore determinante nelle rotazioni della Fortitudo per l'intera partita. Quindi Giacomo Dell'Agnello, sia a livello di giocatore in sé, ma anche a livello mentale e caratteriale, è sempre di più un fattore per questa squadra ed è sempre più adatto a questa categoria. È sempre più adatta a questa categoria, e lo stesso si può dire della squadra in cui milita, no? La Web Gesteco Cividale, perché classifica alla mano dopo i risultati. Verriete ha annichilito Forlì, tra l'altro, un risultato secondo me abbastanza sorpresa. Torino che batte Cantù e rientra in corsa per i playoff, una Torino che fino a un mese e mezzo fa era una squadra che rischiava di non salvarsi, e poi dopo un mese e mezzo di praticamente sole vittorie, ha fatto 8 partite e 7 vittorie, si ritrova adesso in corsa playoff a 2 vittorie dalla Web Cividale, ma una Web Cividale che è quinta, che
classifica alla mano, ranking del Messaggero Veneto, i nostri amati colleghi, la Oece Vidale, il più ottimista era Gabriele Foschiatti, la metteva 13ª. E saluto Gab. Però gli altri colleghi la mettevano anche più indietro. E poi dopo vai a vedere la classifica 3 giornate alla fine ed è quinta. Cioè, per far capire veramente anche il valore, no, del campionato che stanno facendo, perché è chiaro che la Coppa un po', secondo me, distolto l'attenzione dal campionato, no? Perché se avesse vinto il trofeo, cioè, era qualcosa di storico. Il fatto che l'ha perso in finale un po' può sembrare, ma peccato per la Coppa, ma tralasciando la Coppa, che è una roba a parte, cioè, ragazzi, vincere tutto questo numero di partite, vincere al Paladozza, guarda, non lo voglio dire io, facciamolo dire direttamente al presidente Mikalic, secondo me, vediamo se va meglio adesso. Uno dell'altro ci godiamo una vittoria, ennesima vittoria storica, c'è profumo di playoff, lo diciamo sottovoce, ma siamo usciti dal doppio turno casalingo post-Coppa Italia con le ossa rotte, temevamo che la nostra stagione potesse andare calando e invece abbiamo vinto a Brindisi e abbiamo vinto a Fortitudo, ma la cosa bella è che abbiamo vinto tutte e due con grande merito. Io mi prendo e faccio mio i complimenti del presidente Tedeschi, un grande uomo di basket, un grande signore che è venuto a farci i complimenti. Ormai Cividale non è più solo una mettera impazzita, ma una squadra che darà fastidio, io l'ho sempre detto, poi qualcuno mi piglia per il culo. Io non lo dico perché sono tifoso di questa squadra, lo dico perché ogni tanto ci becco, ogni tanto no. Perché questa squadra ha dei valori, grandi valori e soprattutto non vuole mai smettere di stupirsi, di stupire. Oggi siamo lassù, la classifica la guardo dopo, però abbiamo vinto a Brindisi e Forlì, a Brindisi e Bologna, forse nel palazzo storico del basket in Italia. Ribadisco, davanti a una grande squadra allenata benissimo con un tifo, un pubblico da brividi, è un onore e un privilegio vincere qua e questo è un'ennesima dimostrazione che ci siamo, che siamo orgogliosi di quello che stiamo facendo, andiamo avanti perché non vogliamo finirla qui, io non lo so fin dove arriveremo, certo che dura, oggi è una bella giornata per i colori friulani e abbiamo vinto tutte e due, quindi tutte e due ci avviciniamo ai nostri obiettivi, sono contentissimo, l'aveva detto anche il Messaggero l'altro giorno e io sposo completamente questa linea, quindi andiamo avanti così. Però adesso chiamo a raccolta tutti i nostri, abbiamo 2 partite in casa contro Milano e 100 e a questo punto si sogna fino in fondo senza mai scendere dall'altro volante, ma giocando una partita così, Pila è stato stratosferico, è stato bellissimo, ora eravamo qua noi a bordo campo, io mi sono comportato benissimo e non ho detto una parola tutta la partita, sto buono, zitto. Fa ridere un po' come l'ha chiusa, no, ma anche per far capire, no, Mirko, Cividale non è più la meteora, cioè questa vittoria da profumo di playoff si sbilancia un po' e poi dice Cividale non è più la meteora, cioè basta con la storiella ormai che Cividale mi davano del pazzo, no, però basta con questa storiella che ormai Cividale è lì anche un po' per caso, un po' la sorpresa, un po' come dicevo io, basta dire che Dell'Agnello per esempio è una rivelazione, cioè ormai sono una realtà solida. Beh, i risultati lo stanno comunque dimostrando in maniera evidente, perché comunque anche il fatto di essere arrivati comunque in finale di Coppa Italia, poi ok, non è arrivato magari il successo nel trofeo, però in classifica comunque in piena zona playoff, sta facendo comunque un campionato veramente super per le aspettative che c'erano, come dicevi tu, all'inizio stagione da parte di vari addetti ai lavori, e quindi l'analisi del presidente Mikalic secondo me è anche comprensibile, quindi bisogna tenere conto che Cividale c'è e Cividale vuole rimanere anche in quella zona di classifica e vuole dire la sua, perché ha dimostrato di poterlo fare. E tornando anche prima al discorso comunque individualità anche e allenatori, come accennavi già tu, anche coach Pillastrini sta dimostrando veramente gara dopo gara di fare un lavoro eccellente, portando la formazione friulana veramente in una posizione di classifica importante. Andiamo a sentire un attimo coach Pillastrini e poi Ale, chi meglio di te forse può analizzare anche la vittoria dalla panchina, no? Cioè, sia dei giocatori ma soprattutto della mente che orchestra questa bella sinfonia. Qui è fatale per quasi tutte le squadre, perché poi in realtà la Fortitudo, che in casa vince quasi sempre, vince di solito con queste grandi fiammate per cui spegne gli avversari. Noi non ci siamo fatti spegnere, abbiamo subito la fiammata, non volevamo subirla in modo così, però non siamo riusciti a fare meglio in quel momento e però abbiamo ripreso a giocare, abbiamo ripreso
gli accoppiamenti difensivi come dovevano essere. È chiaro, il nostro momento peggiore, come spesso succede, è stato quando gli avversari sono andati in difficoltà, cioè hanno dovuto mettere Mianda 4 per i problemi di falli, e Mianda 4 ci ha punito in maniera molto importante. Dopo abbiamo trovato questa situazione mettendo il nostro lungo a difendere Mianda, a difendere contro Fantinelli, che spesso andava a giocare più in basso, i nostri esterni a difendere sul gol numero 4, che era Mianda, che però in realtà usciva sempre dai blocchi, e in quel momento l'attacco della Fortitudo si è completamente inceppato e noi siamo riusciti da lì a riprendere fiducia. In attacco sinceramente abbiamo fatto fatica a muovere la palla come facevamo nel primo tempo, cioè anche nel finale abbiamo fatto fatica, però comunque un po' di più rispetto al terzo quarto l'abbiamo mossa, abbiamo trovato canestri e siamo riusciti a vincere la partita. È chiaro che sappiamo che siamo Cividale, sappiamo che giochiamo contro squadre che hanno un chilometraggio, chiamiamolo così, un livello diverso dal nostro, però sappiamo anche che il nostro progetto è quello di investire sui miglioramenti, e quindi riuscire a migliorare giorno dopo giorno e arrivare qui a giocare punto a punto e poi riuscire a vincere la partita, penso che sia un grandissimo premio per i miei giocatori, che si stanno portando a livello dei migliori giocatori di questo campionato, e questa è veramente una bella soddisfazione di cui do merito a loro per quanto si allenano e quanto si impegnano. Penso che la cosa più bella, condivido un po' le parole del Pilale, è poter vedere una squadra come Cividale con giocatori che prima della Curapilla forse non erano neanche giocatori della Serie 2, alcuni, passami il termine, prima della Curapilla, e vedere adesso che se la giocano alla pari contro giocatori invece che forse alcuni scendono dalla 1 per giocare in A2. Sì, ma qua va fatto gli auguri anche a Eugenio Rota, che ha spento 200 candeli con questa maglia, quindi che significa che non ne ha saltata neanche una, e lo ha festeggiato al Paladozza, vincendo il Paladozza. Quindi niente di meglio, ma è una squadra che con un allenatore del genere, che non ha certo bisogno di presentazioni, sta crescendo in tutti gli aspetti, e che ha avuto alcuni problemi anche dal punto di vista degli infortuni. Penso a Martino Mastellari, che ieri ha giocato 13 minuti, ancora non al top, ha messo 17 punti, quindi è sempre di più un fattore questo giocatore che è incredibile, e a un Matteo Berti che, come ho scritto ieri, possiamo finalmente dire bentornato. Il Matteo Berti di inizio stagione, che era determinante sotto i 2 canestri, ieri è tornato una volta per tutte, e si spera che da qui alla fine, playoff compresi, il Matteo Berti che abbiamo visto nei primi mesi dell'anno, che era veramente un giocatore che pochi riuscivano a superare o a contrastare sotto i 2 tabelloni, possa dare una mano, quella mano che ha dato da qui dall'inizio a qualche mese fa, dove in realtà un po' poi si è spento. Di conseguenza è una squadra che sta trovando nel gruppo, nel suo allenatore, nell'ambiente circostante gli ingredienti per diventare grande. Non è più una meteora, come ha detto lo stesso presidente Mikalic, e carta canta, di fatto adesso Carta canta. Se l'anno scorso dici ok, 10 vittorie su 10 nella stagione, nella fase d'orologio, però dici la fase d'orologio così, la prima parte di stagione come l'hai fatta? Male. Playoff di fatto te la sei giocata con Cantù, ma il turno l'ha passata all'avversaria, cioè ti ha eliminato Iki. Esatto, devi eliminato Iki, che quando vede giallo-blu insomma impazzisce. Adesso dovevi dimostrare come di essere diventata grande durante la stagione. Lo stai facendo, quindi basta con questa storia che Cividale è una meteora. Oddio, se poi a Cividale fa bene questa cosa qua di passare per meteora per sorprendere le grandi, ben venga, ma di fatto Cividale non è più una piccola, è una squadra che può spaventare molti anche in ottica playoff. Sai chi spaventa molti nei playoff? La Tinet Prata, Mirko, che vince gara 1, vince una gara importante e anche difficile. E come la vince? Perché 2-0 sotto in casa, terzo set vinto ai vantaggi 26-24, e poi la rimonta veramente pazzesca della Tinet, quindi possiamo dire quasi viaggio all'inferno e ritorno, perché al terzo set sembrava bella che finita, e invece c'è stata veramente una reazione clamorosa, e quindi che dire, è stata veramente una partita devastante, perché comunque il pubblico ha dato una mano veramente grandiosa in questa rimonta. Adesso sei 1-0 in serie di semifinale, adesso bisogna andare a Cuneo prossima domenica, sì. Ti giochi il primo match point a Cuneo. A vincere, esatto, tra il pubblico, tra l'altro 2 o 3 ragazzi
ci hanno chiesto hanno chiesto ai giocatori per favore basta, perché sai, problemi di cuore, se mi fate ste rimonte così non so se riesco a reggerne tante altre. Battute a parte, una vittoria importante, ti vai a giocare il primo match point a Cuneo e chissà, poi dopo c'è la finale playoff, però una team che abbiamo sempre detto, no, arriva a questa semifinale con la convinzione di poter stupire, di voler stupire, di poter sognare, di essere in grado di sognare. Buona la prima, perché sai, forse anche un po' di emozione all'inizio ti tradisce, 0-2, e poi invece la rimonta da grande squadra, da consapevole dei propri mezzi. Anche perché era la prima semifinale della storia della Teanet, quindi a livello di playoff, quindi ci sta un po' di emozione a livello ad inizio gara, e adesso l'importante secondo me era vincere veramente questa gara 1, perché nel caso che a Cuneo poi possa andare male la gara 2, comunque la gara 3 te la giochi di nuovo in casa, quindi con che pubblico? È una cosa non da poco, e con che pubblico. Con che pubblico, e quindi noi auguriamo, ovviamente, sosteniamo da vicino la Teanet Prata, perché come sapete abbiamo le nostre squadre friulane della pallavolo che continuano a stupirci, quindi è il momento della Teanet Prata, siamo tutti lì sperando di riavere ancora anche quest'anno una squadra in Serie 1, e chi invece è un weekend un po' così per chiudere l'agenda, fare il punto del weekend, è la Serie D, le nostre squadre friulane impegnate. Andiamo a vedere un attimo il recap dei risultati del weekend. Un Brian Lignano che vince 1-0 a Montecchio, decide sempre lui, Bomber Ciriello. C'è chi diceva che era un attaccante da eccellenza, no? Perché più di 200 gol in eccellenza, ma forse il grande salto in Serie D non era cosa sua, invece a suon di gol sta zittendo tutti e sta salvando il Brian Lignano, perché è una vittoria importantissima in ottica salvezza, una vittoria che ferma il Montecchio, diretta rivale del Chions che fa un gran pareggio contro la seconda della classe, il Treviso, 1-1, un pareggio che serve a poco in realtà, perché come sapete, dopo vedremo bene la classifica, il Chions ha bisogno di fare un mezzo miracolo per provare a evitare la retrocessione in eccellenza, però comunque un punto contro una grande squadra che dà morale, soprattutto in vista di queste ultime giornate, magari ti fa fare qualcosa di straordinario che potevamo aspettarci dal Charlins, che invece cade anche male, rovinosamente, al Della Ricca contro il Bassano, 0-3 secco. E se adesso andiamo a vedere un attimo la classifica di Serie D, è un po' dei risultati che delineano un po' già la stagione di tutte e tre le friulane. Alcune in positive, alcune in negative. Parto dal Brian, che è l'unica positiva, una vittoria che li porta a 44 punti, praticamente sono salvo, cioè deve veramente accadere qualche risultato, un cataclisma fuori dal normale, ma il Brian Lignano è praticamente salvo. Il Chions, come dicevo, purtroppo deve andare a cercare di cucire un po' quella forbice di punti con le altre squadre per i play-out, e una di queste era proprio il Bassano, che con la vittoria scappa e va più su, va a più 15, e quindi capite che aritmeticamente è vicino invece proprio il distacco di punti che ti evita di fare lo spareggio play-out, ma vai giù, retrocedi direttamente, quindi il Chions purtroppo si mette male anche per il Charlins, che in caso di vittoria contro il Bassano, cosa che era nelle carte, cioè tra le mani, no? Era una cosa possibile per i ragazzi di Mister Zironelli, ti avrebbe proiettato a un 7° posto e a 53, e ovviamente con perché no, voglia di stupire nei playoff. Una sconfitta che, come ha detto lo stesso Mister Zironelli, ho visto la squadra un po' scarica, no? Un po' come l'Udinese, no? Obiettivo raggiunto, adesso l'ho vista un po' scarica, e faccio fatica a capire il perché di queste prestazioni in queste ultime settimane. Quindi un Charlins che ovviamente una stagione super positiva, però sai, quando sei lì te la vuoi giocare fino alla fine, questo risultato magari ti può un attimo riacclimatare in una situazione di classifica che praticamente ti fa finire in anticipo il campionato, perché non hai più nulla da chiedere. Comunque rimane un campionato abbastanza positivo, no? Per le friulane, perché il Charlins stabilmente si conferma come una delle realtà più interessanti del girone C di Serie D. Il Brian, da esordiente assoluta, quasi aritmeticamente conquistato la salvezza. Il Chions, purtroppo, dopo tanti anni in Serie D, salvo miracoli, retrocederà, però salirà una tra San Luigi e Tamai diretta, e perché no, magari nei playoff ne sale un'altra. Quindi comunque avremo 3 squadre friulane anche il prossimo anno. L'obiettivo è cercare di arrivare a 4 per dare un po' di fastidio alle venete, perché sono sempre di più e hanno anche un po' stancato. Vedete, sto campionato di sole venete ha anche un po' stancato. Detto questo, parto con i saluti e i ringraziamenti. Grazie Mirko per aver fatto il punto con me oggi. Grazie a voi, grazie Ale. Grazie ad Ale, ti ha ringraziato anche Mirko di aver fatto il punto. Grazie Ale. Grazie a voi, grazie a tutti. Ciao. Noi ci diamo appuntamento alle 18 per fare l'analisi con
i ragazzacci della Big Bang bianconera, mi raccomando, ma soprattutto se volete gli aggiornamenti, quello che sta succedendo nello sport friulano, domani, ore 15, l'agenda, sempre qui, magari con altre facce, speriamo, se no dopo un po' dicono sempre questi tre, però magari con altre facce, ma sempre qui. Come dicono i friulani, ogni bielbada al stufe. Condivido E questa- tutto, condivido tutto e quindi noi ci diamo appuntamento domani, sempre alle 15, con l'agenda. Un saluto. Ciao a Ciao a tutti. tutti. Udinese lotta mai si arrende, Udine top anche nel basket, il cuore si accende, Cividale grinta e passione, Volley Thomason svola, che emozione, l'agenda chiama, resta con noi, Friuli Sportivo, siamo eroi, risultati con l'azione, ogni giorno un'emozione. Tutto Udinese siamo